familiari. Eccolo qua, siamo ritornati in onda. Brava segretaria, ha tirato fuori una cosa, due cose. Carta dei servizi, che cos'è? Un secondo che leggo il messaggio. Mi turba sapere che nel futuro per una casa di riposo debba pesare sulle finanze dei miei figli dopo 40 anni di insegnante. Non riuscire a mantenermi è sconfortante. C'ha ragione. E poi c'è il comitato dei parenti, giusto? Sì, c'è il comitato dei familiari degli ospiti, quindi è un organismo che secondo una delibera della Regione è obbligatorio all'interno di ogni struttura. Ufficiale quindi? Sì, no, deve essere comunque previsto secondo regole e modalità che poi di struttura in struttura sono definite. E ci siete dentro anche voi sindacati? È importante per i familiari essere presenti, vigilare, chiedere comunque trasparenza. A volte a noi risulta c'è un po' di timore da parte dei familiari ad essere particolarmente incisivi, ad alzare la voce, perché hanno paura di una ritorsione nei confronti del proprio caro. Però noi crediamo che ci auguriamo che questo non succeda, invece bisogna rafforzare la presenza, esserci là dove si formano i comitati ed essere portatori un po' delle criticità che poi vanno a beneficio di tutti gli ospiti della struttura, quindi esserci. Noi addirittura come sindacati pensionati abbiamo chiesto di essere anche noi come sindacati dei pensionati, in quanto a tutela dei nostri iscritti che sono per la maggior parte anziani, e noi rappresentiamo anche le fragilità, quindi anche chi è in una situazione di non autosufficienza. Noi stiamo chiedendo di essere anche noi obbligatoriamente previsti all'interno dei comitati dei familiari degli ospiti, perché questo come figura terza ci permetterebbe forse di essere meno timorosi e quindi anche di poter vigilare. Da questo punto di vista non abbiamo ricevuto risposte da parte della Regione. Ricordiamo che ci sono regioni che invece hanno, la Regione Lazio, quindi una regione importante, prevede che all'interno dei comitati dei familiari, degli ospiti, ci siano anche i sindacati, quindi figure che rappresentano, tutelano tutti. Altre realtà come l'Emilia Romagna, per esempio, tutta la gestione delle RSA ha un tavolo unico regionale con controllo da parte della Regione, con la presenza dei sindacati che in questa maniera diventano elemento di garanzia. Quindi entrare nel comitato degli ospiti o avere il contatto con il proprio rappresentante nel comitato. Non è così. E soprattutto la carta dei servizi. Quando io faccio colloquio per far ospitare il familiare, firmo un contratto in cui io mi impegno a pagare una retta, però in cambio di determinati servizi. E sono scritti in questa carta dei servizi? Sono scritti, quindi verificarli, se c'è scritto la lavanderia, se c'è scritto il parrucchiere, se c'è scritto che tipo di supporto viene continuamente dato. Questo lo colleghiamo, e velocemente chiudo, anche alla questione degli standard qualitativi, perché noi chiediamo anche la modifica di quella delibera della Regione che ha abbassato gli standard qualitativi all'interno delle case di riposo, e non va bene. È stata una cosa che non è assolutamente andata bene. E infatti qui ci allacciamo con lei segretaria. Voi avete fatto, a fronte di questa indagine che è importantissima, noi abbiamo fatto un sunto del sunto, perché il tempo non ci sarebbe tanti aspetti da analizzare, magari lo faremo in un'altra circostanza per la prima serata. Le proposte che voi fate, quindi come sindacato a livello unitario, ribadisco, certo. Quali sono? Allora, un paio le ricordava adesso Tina nella parte, diciamo, del coinvolgimento dei sindacati. Però è già una cosa importante. Esatto, ma giustamente ne ha parlato, vediamo se riusciamo poi a riprenderle. Rispetto alle impegnative e alle rette, sicuramente aumentare le impegnative di residenzialità per gli anziani non autosufficienti, per andare a coprire, diciamo, tutta la platea che oggi rappresenta, diciamo, chi ha le impegnative di residenzialità è circa l'87%, quindi rimane fuori circa il 30% diciamo, della popolazione ospitata nelle case di riposo. Individuare anche più tipi di impegnative a seconda della gravità dell'ospite, no? E tra l'altro rispetto a questo
noi riteniamo che vadano anche riservate, diciamo, alle strutture pubbliche. Perché? Perché noi giustamente siamo convinti che il pubblico dia delle risposte sicuramente più di qualità rispetto anche al privato, e che si possono anche monitorare. Più trasparenza, certo, più monitoraggio. Definire anche delle rette tipo, ecco, questo in base alle condizioni, è venuto fuori anche prima, socio-economiche, patrimoniali dell'ospite, proprio per il discorso, ecco, a volte dell'impossibilità anche della famiglia di poter ricoverare in questo caso il proprio familiare in una casa di riposo. Ricordiamo che chi va nelle case di riposo mediamente ha un'età veneranda, esatto, oltre gli 80 anni abbondanti, ma soprattutto si trova in condizioni ormai sanitarie non più gestibili a casa. Quindi queste sicuramente sono le proposte rispetto alle impegnative e alle rette. Poi anche i posti letto, perché anche qui c'è una disomogeneità territoriale. Spesso si parla delle liste d'attesa, della mancanza di posti letto nelle case di riposo. È vero fino a un certo punto, perché ci sono territori più carenti e territori, diciamo, che invece possono rispondere sì, a questo. Per lo standard, ne ha parlato un attimo un messaggio. Cari amici pensionati, una volta la casa la si lasciava ai nostri figli, ora la devi vendere per mantenerti e nella vendita paghi le tasse, pertanto lo Stato non ci perde mai, chissà perché. Acuta riflessione. Era quello che dicevo prima, no? È tutto a carico delle famiglie, questo che è... Infatti, ma forse anche da parte in proiezione, perché appunto bisogna guardare in proiezione. Poi voi rappresentate il sindacato dei pensionati, però siete tutte e tre giovani e quindi avete ancor più la verve di guardare in proiezione. Bisogna forse anche fare una cultura, diffondere una cultura diversa, che quindi l'anziano non può più come una volta pensare a nipoti, figli e quant'altro, ma deve purtroppo pensare a se stesso, perché sennò diventerà, è bruttissimo dirlo, ma un peso gravoso a volte su propri figli e nipoti, se pensa a lasciare la casa, eccetera, perché purtroppo è un dato di fatto, vista anche in proiezione il quantum delle pensioni, che non sarà senza dubbio, oppure organizzarsi, fare una forma, si parla tante volte di co-housing strutturato, organizzato per tempo, inizialmente a livello così blando, condividere un'abitazione grande con più anziani, però cosa dice? Allora, guarda, il tema che noi affrontiamo oggi, che è quello delle rette, è un segmento della non autosufficienza. Se tu pensi, ci sono 330.000 non autosufficienti in Veneto e solo il 10% sta nelle case di riposo. Tutto il resto sta a casa. Tutto il resto è comunque sulle spalle delle famiglie, su famiglie che devono fare delle scelte importanti, anche quelle di ridurre il proprio orario di lavoro. La non autosufficienza non è più un argomento che riguarda solo la persona anziana, la non autosufficienza, quando c'è, colpisce tutta la famiglia, il lavoratore, la lavoratrice che deve vedere di lasciare, eccetera. Con questo documento, con il primo documento che abbiamo fatto nel 2022, l'intento era proprio quello, cioè ragioniamo sull'intera filiera della non autosufficienza, poi prendiamo pezzo per pezzo, ma noi quello che chiediamo e quello che vorremmo è che ci fosse un tavolo sulla non autosufficienza complessivo, perché è difficile affrontare il tema per compartimenti stagni, soprattutto oggi dove c'è un impianto normativo, e quindi il DM77, la medicina territoriale, come noi vediamo le case di riposo, come le abbiamo già immaginate anni fa e come questa riforma delle IPAB non avviene, cioè noi le abbiamo sempre immaginate, ne abbiamo sempre parlato come parte di tutta la filiera del socioassistenziale, del sanitario, no? E così si reggerebbero anche, ci sarebbe sostenibilità nel mantenerle. Quindi questo è quello che noi vogliamo, affrontando i vari documenti e le cose che noi diciamo e le varie proposte, perché vogliamo andare in quella direzione, cioè la non autosufficienza va oggi affrontata un po' in tutto... E che non abbiamo affrontato il tragico capitolo
invecchiamento senile con la demenza, forme Certo, dell'Alzheimer, anche perché lì cioè, diventa l'insostenibilità, sì. rientra in quest'ambito. Ma c'è un aumento, quindi anche Un lì. aumento esponenziale assolutamente di difficile gestione. Sì. In conclusione, segretaria, l'appello- che cosa... Ecco, l'appello è proprio, mi ha dato un assist Deborah, rispetto alla Regione. Rispolveri, se no noi gliela rimandiamo ancora. Il nostro documento 2022, ma poi aggiornato l'anno scorso, anche quello mandato sia in Regione che ai capigruppi consigliari, dove dentro ci sta tutta la non autosufficienza e tutte le nostre proposte e anche tutti i nostri studi, dalla residenzialità alla domiciliarità. Ci convochi a questo tavolo, che ci avevano anche promesso l'ultima volta che siamo stati in Regione. Noi aspettavamo che È stato a giugno dell'anno scorso, quindi noi siamo qui, documenti li abbiamo, ricerche le abbiamo, proposte prima che le scada abbiamo. il mandato definitivo. Assolutamente sì, direi che noi siamo disponibili, siamo pronti e insieme insomma vogliamo anche discutere e provare anche a cambiare le cose, vogliamo essere protagonisti. Certo, perché tutto questo capitolo, e questo proprio per fare informazioni ai nostri telespettatori che tante volte ci dicono ma di chi è competente eccetera, è in competenza della Regione. Questo è importante dirlo, per quello ci sono differenze, dice Emilia Romagna, Lazio, cos'è? Perché è in competenza della Regione, mentre i comuni possono provvedere a contribuire alla retta del singolo cittadino in stato di necessità grave e non tutti i comuni hanno i soldi per farlo. Allora, io vi ringrazio, siamo giunti al termine, ringrazio voi telespettatori di averci seguito, aver partecipato, comunque se anche scrivete, chiamate dopo, noi le domande le giriamo, ne teniamo nota e poi le riponiamo alle nostre ospiti. Grazie della presenza Nicoletta Biancardi, segretaria generale SPCGL del Veneto, grazie a Tina Cupani, segretaria generale dell'FNPC, grazie a Deborah Rocco, segretaria generale della WILP Pensionati. A voi di averci seguito, la puntata come sempre la potete rivedere sia su YouTube che su web e noi ci vediamo presto, grazie.